Buongiorno, ben ritrovati a un nuovo appuntamento con l'informazione di Telefriuli. È iniziata questa mattina la 2 giorni di campagna vaccinale a Villamanin. 2000 le persone che riceveranno la monodose di Johnson & Johnson, una campagna straordinaria nell'hub più bello d'Italia, ha affermato il Presidente della Regione Fedriga. Da lunedì verranno aperte le prenotazioni anche per gli over 40. Per il Vicepresidente Riccardi bisogna fare maggiore opera di sensibilizzazione sulle fasce d'età giovanili che finora sono quelle che meno hanno aderito alla somministrazione. Sentiamo le prime impressioni raccolte a caldo pochi minuti fa da Davide Vicedomini. Presidente, una bellissima location per questa campagna vaccinale che prosegue. Beh, intanto penso che sia uno dei più bei hub italiani, anzi il più bello, ma detto questo la cosa importante è che è anche un simbolo del Friuli Venezia Giulia, Villamanin, e noi adesso dobbiamo procedere verso una campagna vaccinale che possa proteggere più persone possibili, garantire la ripartenza di questa terra, di questa comunità, e tramite anche i simboli penso possiamo fare un'operazione importante anche per far capire ai cittadini di questa regione l'importanza alla partecipazione alla campagna vaccinale stessa. Il successo di una campagna vaccinale si ha con 3 fattori: se si hanno i vaccini, se si hanno organizzazioni in grado di erogarli velocemente e se si hanno le persone che aderiscono alla campagna vaccinale. Se uno dei 3 salta si rischia di rallentare, quindi noi dobbiamo veramente fare una grande opera di sensibilizzazione dei cittadini. Devo ringraziare la Direzione Salute, il personale sanitario, i volontari che hanno messo in campo un'organizzazione incredibile per riuscire a garantire numeri fino a qualche mese fa impensabili, giornalieri di erogazione di vaccini. Adesso dobbiamo impegnarci tutti, prima usciamo da questa situazione, prima possiamo riprendere la vita normale. Iniziano le prenotazioni per gli over 40 da lunedì, riguarda anche lei. Sì, io come ho detto mi prenoterò immediatamente, dagli over 40 possono prenotarsi già da lunedì, e oltretutto noi ovviamente daremo priorità da qui a giugno per i posti agli over 50, ma se ci saranno dei posti disponibili già la prossima settimana per gli over 40 noi li mettiamo, perché il nostro scopo è correre nelle vaccinazioni, quindi un posto libero non possiamo permettercelo, dobbiamo riempirlo con chi vuole vaccinarsi. Vicepresidente, anche l'occasione oggi per Johnson & Johnson, una monodose. Sì, diciamo che il binomio è la monodose e il rapporto con la cultura. Stiamo cercando di trovare anche delle forme innovative per consentire alle persone di capire che la vaccinazione di questi tempi non è un fatto del tutto straordinario. Immunizzarsi fa parte della nostra vita, del mondo che stiamo vivendo, un mondo diverso rispetto al passato, e mi pare, camminando con il Presidente nel centro vaccinale, la cosa più bella che abbiamo visto è le persone che sono contente, sembrano quasi di uscire da questo momento di difficoltà, e credo che per noi sia la più grande soddisfazione la loro contentezza. Come sta andando la campagna vaccinale? C'è qualche dato che magari vi preoccupa più degli altri? Ma noi abbiamo una struttura di approccio al vaccino che è inferiore a quello delle altre regioni, e quindi dobbiamo lavorare anche con occasioni di questo genere. Implementeremo le attività di informazione, di campagna, perché è evidente che in particolare nelle categorie più giovani che stiamo adesso, vedremo anche la reazione dei quarantenni da domani, c'è una adesione sulla quale noi pensavamo di poter avere numeri superiori, però su questo noi dobbiamo continuare a lavorare spiegando alle persone che il vaccino è l'unica strada grazie alla quale uscire da questo tunnel. L'ultima domanda, Presidente, dare una spallata a questa campagna vaccinale si può? Io sono convinto che non soltanto si può, intanto lo stiamo facendo, perché i numeri che stiamo facendo adesso giornalmente sono numeri molto importanti. Se oltretutto, come sembra, a giugno arriveranno un numero ancora più importante di vaccini, io penso che l'apertura alla vaccinazione all'interno delle aziende, di tutte le attività economiche, possa dare un contributo per migliorare ancora di più i numeri quotidiani che portiamo avanti. E quindi questo ci potrebbe permettere di immunizzare la popolazione, arrivare in poco tempo, in pochi mesi, a una situazione di reale tranquillità, e riprendere quello che fino a qualche mese fa davamo per scontato, che purtroppo durante la pandemia non è stato più scontato, cioè la libertà di lavorare, la libertà di muoversi, la libertà di avere una vita. Soddisfatte le persone che oggi hanno ricevuto il vaccino? Tra gli intervistati molti indecisi che hanno sciolto le riserve davanti all'offerta della monodose di Johnson & Johnson e alla possibilità di fare una visita a Villamanin. Volevo sapere com'è andata. Benissimo, direi.
Lei aveva qualche titubanza? Molte titubanze. Perché? Perché avevo paura di questo vaccino, di questo tipo di vaccino. Questo l'ho fatto solo perché è monodose. Com'è andata? Ah, bene. Piccolo bruciore appena iniettato e basta. Senta, aveva qualche titubanza nel farlo all'inizio quando è partita la sua campagna vaccinale oppure ha detto... Beh, qualche piccolo dubbio c'è, no? Perché è stata una cosa un po' troppo improvvisata. Nel senso, no? Hanno dovuto fare un po' tutto veloci. E poi si è convinto? Si è convinto come? Niente, grazie al cielo ho delle condizioni per cui posso fare una valutazione, insomma, no? Non è che sia profano del discorso, quindi, però ho scelto volentieri il Johnson & Johnson solo per il fatto perché è fatto col vecchio sistema degli adenovirus, insomma, è una cosa ormai più che sperimentata, no? Com'è andata? Benissimo, bravissimi e puntualissimi. Lei è contenta di aver fatto la monodose Johnson & Johnson così? Sicurissima di farla e sono contenta. Però lei ha avuto qualche titubanza all'inizio quando è partita la sua campagna vaccinale? Ma le dirò che io sono venuta principalmente qui perché facevano il Johnson, perché visto l'età avrei dovuto fare l'AstraZeneca. Il secondo motivo è perché ho una mamma di 93 anni e ho anticipato la mia vaccinazione, e il terzo motivo perché era dose unica. Com'è andata? Bene, bene. Lei era un po' titubante all'inizio sui vaccini, poi si è convinta? Ma io volevo dall'inizio fare Johnson per farla in una volta sola, essere a posto. Ed è contenta Sono adesso? contenta, sì, fatto proprio bene. Lo consiglio di fare a tutti? Certo, bella organizzazione, molto bene. Com'è andata? Bene, benissimo, sì. Soddisfatta di aver fatto... Sì, l'ha fatto mia mamma, non io. Ah, l'ha fatto lei e all'inizio era un po' titubante? Sì, esatto, non voleva tanto, però adesso è contenta, perché ce n'è una sola anche, va bene. Bene, sentirsi protetti è... Logico, sì. È Infatti ho chiesto se la rifanno, volevo venire a farla anch'io, se la fanno io Johnson & Johnson una sola e via, una bucata sola e via. È meglio, insomma. Il Friuli Venezia Giulia resta in zona gialla nel contesto di un'Italia in giallo, con la sola esclusione della Valle d'Aosta che resta arancione. Il ministro della Salute Roberto Speranza, sulla base dei dati e delle indicazioni della cabina di regia, firma la nuova ordinanza in vigore da lunedì 17 maggio. Dopo 3 settimane in salita torna a scendere l'indice RT nazionale, che questa settimana è a 0,86 contro lo 0,89 della scorsa settimana. Per la prima volta da ottobre l'incidenza torna sotto i 100 casi ogni 100.000 abitanti. E scendono ancora i contagi, gli isolamenti e i ricoveri in regione. Le positività riscontrate nella giornata di ieri nella nostra regione sono state solamente 36 su oltre 6.000 test. 32 casi emersi attraverso i tamponi molecolari, 4 tramite test rapidi antigenici. La percentuale di positività oscilla tra lo 0,19 degli esami antigenici e lo 0,80% dei tamponi molecolari. 2 i decessi registrati legati al coronavirus, a cui si aggiungono 3 morti pregresse. I ricoveri nelle terapie intensive scendono a 17, così come calano le ospedalizzazioni negli altri reparti Covid, che sono 89. Grazie a un investimento da 3 milioni della Regione, ieri sono stati inaugurati a Trieste i nuovi laboratori ICGEB, dove verranno studiate le metodologie produttive di farmaci biologici con brevetto scaduto, e sono gli unici laboratori in Europa del genere a non essere proprietà di una casa farmaceutica. Tra i nuovi farmaci ci sono gli anticorpi monoclonali, compresi quelli per curare il Covid-19. Nuovi laboratori per lo sviluppo e il trasferimento biotecnologico per un investimento di 4 milioni di euro, di cui 3 dalla Regione Friuli Venezia Giulia. L'ICGEB ha inaugurato oggi, alla presenza del governatore Massimiliano Fedriga e del direttore generale Lawrence Banks, le nuove 15 camere bianche dotate di attrezzatura di ultima generazione e conformi alla normativa farmaceutica. Saranno dedicate alla ricerca, produzione e certificazione di qualità e dei processi dei farmaci biosimilari. La peculiarità è legata al fatto che sono gli unici in Europa non di proprietà di case farmaceutiche. Gli operatori si
si occuperanno di ricreare le metodologie produttive di farmaci biologici non più coperti da brevetto industriale, alla cui scadenza non vengono comunque rese note le procedure industriali e di laboratorio necessarie ad arrivare al prodotto finale. L'obiettivo è ottenere biosimilari, farmaci biologici uguali per qualità, sicurezza ed efficacia al prodotto di riferimento industriale, ad un costo però nettamente inferiore. Grazie ai nuovi laboratori sarà possibile sviluppare tecnologie biosimilari per la produzione di anticorpi monoclonali, farmaci essenziali ad azione antinfiammatoria, antitumorale e immunosoppressiva, già allo studio presso l'ICGEB, e i nuovi farmaci biologici derivanti dalle nuove ricerche. Questo, ha sottolineato Banks, garantisce che i medicinali a prezzi accessibili possano essere ottenuti da tutti, indipendentemente dal contesto socio-economico. Dopo un'estate, quella scorsa, che ha visto perdite di ricavi del 30%, i parchi tematici vivono nell'incertezza per la data delle aperture e le linee guida, come l'Acqua Splash di Lignano Sabbiadoro, che spera in un'apertura anticipata rispetto al 1° luglio e nell'applicazione dei protocolli di sicurezza della scorsa stagione. Allora, c'è ancora incertezza sull'apertura, ma anche sui protocolli di sicurezza dei parchi acquatici. L'Acqua Splash potrebbe aprire il 1° luglio, ma appunto c'è ancora incertezza. Siete in attesa? Sì, siamo in attesa, auspichiamo che si possa aprire il 15 giugno o anche prima, dipende tutto da cosa verrà deliberato in questi giorni. Sicuramente un'apertura ritardata come lo scorso anno, il 1° luglio, potrebbe implicare una stagione troppo corta, con un afflusso e un passaggio di persone davvero limitato, che poi va a incidere, insomma, sull'economia dell'azienda, perché le persone che lavorano sono molte e non è facile riuscire a coprire tutti i costi di gestione, di stipendi, di energia elettrica, di depurazione in pochissimi giorni. La scorsa stagione è stato fatto un 33% in meno, in linea insomma con gli altri stabilimenti del nostro tipo. Questo è avvenuto sia per un discorso di apertura posticipata, ma anche per un discorso di gestione di problematiche, di afflussi. Le persone comunque sono e saranno spaventate dai posti con grandi concentrazioni di persone, come è giusto che sia, perché non è facile gestire. A noi ad oggi ancora dobbiamo ricevere delle linee guida precise, perché quest'anno non siamo più sotto l'ente dell'anno scorso, quindi ci aspettiamo che le linee guida non siano tanto dissimili dello scorso anno. La cronaca: la notte scorsa ignoti hanno fisso uno striscione di protesta sulla recinzione esterna della casa del sindaco di Pordenone Alessandro Ciriani, reo a loro avviso di non aver partecipato a una manifestazione che celebrava il centenario delle giornate antifasciste del quartiere di Torre di Pordenone. A raccontare quanto accaduto è stato lo stesso primo cittadino sui canali social. Grave incidente questa mattina alle 6:30 lungo la strada regionale 14 all'altezza del comune di Muzzana del Turgnano. Una Fiat Punto uscita di strada andando a capottarsi nel campo. A bordo si trovava solo il conducente, un ragazzo del 99, ferito in modo serio. È stato trasportato in elicottero all'ospedale di Udine, sul posto una squadra di distaccamento dei vigili del fuoco di Latisana. Caso chiuso quello di Lara Lugli, la sua ex società, il Volley Pordenone, ha ritirato la citazione e ottemperato a ogni obbligo nei suoi confronti. A renderlo noto è stata Assist, l'Associazione Nazionale delle Atlete. La questione tra la pallavolista, che non ha ricevuto gli emolumenti dalla società dopo la rescissione del contratto per una gravidanza, e il suo ex club, non andrà quindi in tribunale. L'udienza prevista per il 18 maggio non si terrà. È una grande vittoria per tutti il commento di Lara Lugli, ed era molto importante che questa causa non entrasse nemmeno in un tribunale, a dimostrazione della sua infondatezza. È un forte segnale per tutte le donne, non solo atlete, che si trovano a dover affrontare queste situazioni assurde. Siamo in chiusura, l'informazione ritornerà in diretta alle 19. Grazie per l'attenzione, buona giornata.